Eccomi qua, padre. Ha visto che sono venuta? Hai fatto bene, figlio. Siediti, siediti pure lì. Te dovevi sentire come si è lamentata la signora Dina, che si è prestata così gentile con te. Dice che sei matta. Ci sono rimaste solo 2 giorni all'ospedale. Il dottore ha detto che se dovessero ricoverare tutte quelle che hanno voglia di fare l'amore, la faccenda sarebbe... Oh, mi scusi. Oh, signor Sonò, come è possibile che tu non puoi fare a meno di andare in giro a combinare tutti questi guai? Io ho provato a sfettinarmi tutta e anche a graffiarmi la faccia. Mi vengono dietro lo stesso. Lo sa cos'è, padre? Vuol sapere la verità? E che a me piace far l'amore. Per esempio, stanotte... Uè, uè, Tusa, guarda che te non sei in confessione. Mi scusi. Ma te verrà a sistemarsi. Trovare un lavoro. Magari. Ma chi me lo dà a me un lavoro? Uffa. Una parola. Non ho referenze. Non so neanche chi erano mio padre e mia madre. Questa è roba che non ti interessa. Te devi promettermi soltanto di comportarti da, insomma, di fare la brava in questi giorni. O almeno provaci. Adesso vai, eh. Vai. Sì, sì, dai. Ciao. Ciao. Ammazza, non è venuto nemmeno un cane. Glielo insegno io come si tratta una soubrette internazionale. Ti sei messo a fare il cane alla guardia, Ermete? Per il prete, gliel'ho promesso. Ma di un po', Ermete, ci hai provato, eh? Ma la vedi che non capisci niente, non la vedrai più, quella è una selvaggia. A chi lo dici, Ermete? Quella va solo con chi gli pare. E adesso dove vai? Ho finito il mio turno, vado a fare le stanze. E poi? Chissà, forse dormo. Mai successa una cosa simile. Dei bossi, una sciaccale. Mai vista trattata così un'artista. Poggia lì, va. Ah, ma gliele dico io 2 paroline al mio agente. Lei sarebbe un'artista? Sì. Vilma Malinverni. In arte Malen. Bella, no? È bella anche lei. Ma dammi del tuo. E come faccio? Lei è un'artista. Ha girato mezzo mondo. Oh, più o meno. Le devo preparare il bagno, signora Malinverni. Chiamami Vilma. Sì, signora. Canti sempre tu? Come la cicala, eh? Sì, infatti mi chiamano Cicala. Brava. Così mi piace. Se mi prometti di non dimagrire, ti do il numero di 100. Non sapevo che l'acuto si facesse con le chiappe. Io di solito non faccio il filo alle mie ragazze, eh? Ma con te sono pronto a fare un'eccezione. Tu, fuori, e chiudi la porta. Signora, se ha bisogno di me, mi chiami pure. Vilma. Vilma. Amore, amore, portami tante rose, stasera ancora, tu dimmi tante cose, soffocherò. Fermi! Tu e la dica tua, siete licenziate tutte e due, fuori! Fuori! Oh, Ashika, ma che c'hai su di via di le ali, c'hai? Hai indovinato, anche gli tingeri che mi hanno insegnato a ballare lo dicevano. Prova a volare anche tu, Vilma. Sì, capirei, col culo che mi ritrovo. E fermate, cocca mia. Aspetta un momento.
ce la faccio più, non ce la faccio. Senti, però io ti sono di peso. Adesso mi cerco un lavoro. Ah sì? Due siamo e due restiamo. E poi c'è sempre l'ultima chance. E dov'è che sta questa chance? Buonasera. Sera. La cicala? Mm-hmm. Tu sai bene quanta fatica ho fatto a mettere su una pensione rispettabile. Prova a chiedere in giro di Villa Bruna. Allora come facciamo? Questa bella ragazza dove la mettiamo a dormire? Con me. Ha fatto coppia. Beh, sei messo su un numero due, perché non dirmelo subito? Guarda che hai capito male. Qui lavoro solo io, cara. Vedremo. No, no. Io neanche morta faccio l'amore a pagamento. Fare l'amore con la gente che ti sta a guardare. O guardare mentre la gente fa l'amore. Ma non ci posso neanche pensare io. Sta tranquilla. Lo farò io per tutte e due. Hai capito, Cica? Non ti devi preoccupare. Tu sei troppo buona. Ah, Cica, non fa la cretina, non piagni. Io ti voglio bene. Tanto sì, però... sì, ma non piagni. Se no mi metta a piagne pure io. Vedrai, usciremo presto da sto puttanaio. Sì, ma insieme. Sempre insieme, però. Sta buona, su. Sai cosa mi disse una volta Bertazzoni, un mio ex impresario? Cara Vilma, ormai i tempi sono cambiati. La gente vuole sempre roba nuova. Ma questo, cara mia, non passa mai di moda. Torneranno a cercarmi prima o poi. Sai una cosa, io so leggere la mano. Ma va. Sì, fa vedere. Cosa hai visto? Niente. Parla, tanto io non ci credo. Davvero? Non ho visto niente. Ma sì che hai visto qualcosa. Andiamo giù a nuotare, vuoi? Riconosciuta. Lei è Vilma Malè. E beh? Il direttore la prega di cantare qualcosa. Maggiore maestro, soldati innamorati. Stai lontana da sto cuore e a te volo co pensiero. Niente, ah, chi si rivede? Spero. Beh, ciao, come va? Ti piace? Bello, bello. So sicure chi sta amore, come io so sicure te. Vita mia, ho il cuore e di stupore, si sta.
brava. Scusate, non vorrei disturbare, mi chiamo Annibale Meneghetti e le volevo chiedere se potevo avere l'onore di... insomma, l'onore di sedere al suo tavolo. Volentieri, prego. Grazie, molto gentile. Dilma Malen. Molto piacere, onoratissimo. Ah, un'amica mia. Salve. Piacere. Piacere. Oh, caro professore, venga, venga qua. Bravissima, sì, sì, bravissima. Complimenti. Oh, grazie, professore. Come va, eh? Si ricorda la nostra rivista? Erano bei tempi quelli, eh? Che cosa fa adesso? Suona ancora? Eh no, cara Vilma, io vivo qui, non mi muovo. Ho la pensione, ormai sono vecchio. Oh, ma che dici? Ma come fa a vivere di ricordi? Una donna stupenda come lei. Dai, dai, cosa sono queste malinconie? Andiamo, vi porto a bere qualcosa in un bellissimo posto che conosco io. Su, coraggio. Il signor Ulissi ha ragione. Andate, andate. Ciao, professore. Mi scusi. Sì? Perché la chiamano tutti Ulisse quando invece lei ha detto che il suo nome è Annibale? Ah, qui abbiamo tutti un soprannome. Mi chiamano così perché una volta facevo il commesso viaggiatore. Andavo sempre in giro come quello dell'Odissea che non riusciva mai a tornare a casa. Ma adesso mi sono ritirato. Adesso sapete cosa faccio? No. Vi porto a vedere la cosa più bella della mia vita. Cosa grande, eh? L'avevano appena finito di costruire e l'impresa è fallita. E io l'ho comprato per due soldi. Ho fatto un affarone bello, eh? Sarà bello, ma non vedo niente. Ah, scusate, vado a illuminare la mia reggia. Dove siamo capitati, tocca a me? Ammazza! Che meraviglia! Che bello! Dai, sì, venite o vi devo portare in braccio? Andiamo. Sì, sì! Questo è il bar, licenza per i superalcolici e patentino per i tabacchi. Questo è il salone per i banchetti e i matrimoni. Ecco la cucina, ci sono tutte le comodità. Possiamo servire 250 pasti. Qui sopra ci sono 12 stanze, tutte con acqua corrente, calda e fredda. Guarda, c'è anche la sala del biliardo. Stupendo. Che bello! Ogni volta che ci vengo mi piange il cuore a vedere tutto fermo. Il ristorante? Dov'è? Perché non funziona? Lo vuole sapere veramente? Certo che è un peccato vedere tutto così abbandonato. A chi lo dice? Ma che ci posso fare? Ci vorrebbe una donna, ecco. Sua moglie non l'aiuta? Mia moglie? Eh? Quale moglie? Non ce l'ho. Perché non vi sposate voi due, eh? Oh, no. Oh. Cosa c'è da dire? Perché no? Anzi, ne dovremmo parlare seriamente. No, no, Ulisse. Troppa vita alle spalle. Troppi errori. Signora Malen, mi dica la verità. Com'è che non ci piace la mia reggia? Ma se è bellissima, lo sa anche lei. Ah. Vabbè, allora vuol dire che non ci piaccio io. Ma non dice mai, Ulisse, va. Ma allora perché? Vilma, dimmi perché no. Una donna a 42 anni... a 42 anni... Io ho passato 50, cosa vuol dire? Sono mica un ragazzo di leva. Visto che le cose al volo non le capisci, te lo dico io il motivo. Ho una figlia di 17 anni senza aver avuto mai un marito. So niente io. Beh, e allora? Beh, allora non è finita. La storia è lunga, vedi.
I Meneghetti. Un brindisi agli sposi! Evviva! Grazie, grazie. Ciga! A cigala! Cinci! Cigalino, ma c'è? Adesso un bel applauso a quello che ha fatto tutto questo. Ovidio! Ovidio, vieni! Ovidio! Bravo, bravo! Grazie. Prima, prima taglio di io la metto qua. Va bene, che roba. Così va bene? E viva gli sposi! Sentite quanto è buona. Tenga. Ah, sì, è bello, bello, ti piace, mi piace. E tu, tanto più scorci tu, eh? Ammazza, Cipria, come sei fine. Tanti auguri. Tu l'avresti sposata una puttana. Magari. Io ho sposato una vergine. Prima mi ha fatto pieno di corni e poi è scappata con un pirla. Ecco qua. Adesso facciamo le porzoncine un po' più piccole, sennò qualcuno rimane. Ulisse! Allora, come vogliamo chiamarla? Questa baracca. Prego. Hai ragione, hai ragione. È vero. Dobbiamo mettere fuori un'insegna col nome, hai ragione. Auguri, Ulisse. Auguri tanti. Oh, grazie, grazie. Grazie. Auguri, Vilma. Grazie. Tanti auguri, signora. Signora, io sono qua per la torta. Oh, sì, certo. Ma che nome li mettiamo? Non ho mica idea, ci vorrebbe un bel nome. E tu sei l'Ulisse, chiama l'Odissea. No. Vabbè, se è per questo, visto che il tuo vero nome è Annibale, allora chiamiamo la Cartagine. Poi, un momento. Sei te che ci hai fatto venire l'idea. Trovato, trovato! Partita, 42-8-50, vinci ancora lui. Come mai tu perdi sempre con me, E per forza vinci, non fai niente dalla mattina alla sera. In più la notte c'è la Vilma, beato te. Vado io. Bueno, dico la Vilma, Insomma, se non è una è l'altra, Ti servono tutte e due come un pascià. Trovala anche tu una donna che ti dia una mano, ma prima devi essere sicuro che c'ha la patente diesel. Cuore, sei stato il primo amore. Caldo. Agarmù, e girate, no? Bene, bene. E guarda, è l'ultimo serrano. Ancora qui stai? A vederti così sembrerebbe che non te lo sei nemmeno tolto. A San Tommà, ti è. 10.000. Scusa, ma sei solo addetta alla pompa oppure a qualcos'altro? Solo la pompa, fiora di ballo, va via, scemo! Buona, dove ti metto a mangiare? Dalla Rosetta! Errore! Te deve andare a provare la cicala! Chilometro 207! La cicala? Sì, minga tu ma un fiore e tu de tavola! Anche due fighe mai viste! E anche due culi mai visti! Tu capisci? Ciao! Ulisse,
Ulisse. Sono una tua puttana. Ah, dillo che sono la tua puttana. Si dice la mia puttana. Stasera no, andiamo, su, Vilma, su, Vilma, dai, fa la brava, no, per favore, stasera no, calmati, dai, calmati. Il fatto è che non mi desideri, io invece c'ho voglia. Tu hai sempre voglia, io ho passato i 50 da un pezzo. Stamattina mi hai già svuotato tutto, sai, e calmati un po', sono mica un coniglio, io. Ti piaceva che mi addorna tutti i giorni? Aspetti, la Vilma, Vilma, su. Puttaniere mio bello. Te male, dai, lascia perdere. Adesso ci penso io. Ashika, vieni un po' qua. Cos'è che fai adesso? Le voglio far vedere che non sono gelosa. E allora cosa vedi? Vieni qua, va. Ulisse dice che è stanco, ma non ha sonno. Capisci? Teniamogli compagnia. Perché tu? Come io? Mai. È uno scherzo, scemo. Va a letto, va. Ci credeva lui, capito? Buonanotte, scusa, eh. Buonanotte. Tu mi fai mai dormire, Vilma. Dai. Buona, buongiorno. Bella giornata, buongiorno. Eh? Buongiorno. Buongiorno. Oggi gli va tutto bene, eh? Non ti sarai mica offesa, no? No, ho capito. È pronto, Sergio? Ah, perfetto, molto bene. Bravissimo, Sergio. Ashika. Ashika, vieni un po' qua. Ma che state a fare? Rimetto a posto il gippone. Da lunedì voglio ricominciare a fare qualche piazza. Per due o tre giorni la settimana. Ho bisogno di un po' di liquido. E perché? Doveva essere una sorpresa, ma non so tenere segreti con te. Va bene. Vieni qui. Li vedi quegli operai? Laggiù? Quelli con la ruspa? E il geometra? Ho deciso di allargare il piazzale, così i camion c'entrano lisci lisci e possono parcheggiare più comodamente. E laggiù, vedi laggiù? Oltre la siepe? Sì. Ci faccio una villetta, lontano dalle putanate dei camionisti. Sarà la dote di tua figlia. E non mi fermo mica qui, sai. Ho in testa tanti di quei progetti. Paoli, sei un dio, sei porcaccio. La donna è mobile, qual più malvento. Mercoledì sono di ritorno, arrivederci, ragazze. Invece di mercoledì torno sabato. Devo pure tirare il fiato io. Muta d'accento e di pensiero. Se arriva Ulisse? Rimane fuori. Se riesci a fartela, giuro che cambio cappello. Ah.
Vilma, apri. Apri. Che vuoi? Voglio te. Guarda che hai sbagliato stanza, eh? Questa è la camera della moglie d'Ulisse. Della signora Vilma Meneghetti. Dai, apri! Agarbù, prova a fare una passeggiata, va. Io sono donna sposata. Scusa, ti ho svegliato. Sai, è stato un momento di mattana. Buonanotte. Vieni. Ti ho sentito, sai. Lascia stare la Vilma, adesso è una signora. Ci vuoi molto bene la Vilma, eh? Sì. Sei una bella scarsolina, te. Ho una cosina per voi. Come sei gentile. Sei bellissima. Grazie. E questa è per te, per farmi perdonare l'assenza. Ammazzati che cuore grande che c'hai. Ma non ti dovevi disturbare. Ma che disturbo, è il minimo. Bella. E Ulisse? Ma che fine ha fatto, dove? Si è rimesso in commercio. C'ha bisogno di grana per ingrandirsi. Hai visto l'anno? Ha scoperto che fa meno fatica a lavorare che a fare altre cose. Del resto lo posso pure capire. Io non mi stancherei mai. Con me si sono sempre stancati tutti. Stufati no, ma stancati sì, sempre. Proviamo. No. Con te no, Cipria, sei troppo bello, troppo fine, mi fai paura. Uno come te mi ha già dato una fregatura una volta e me basta. E come? Ma vedrai la fregatura che mi ha dato. C'ha 18 anni adesso. Chi è che aspetta? Nessuno. E la corriera, se la vedi arrivare, chiamami. Vilma! Vilma! Sta arrivando adesso. Corri! Qui della Vilma è sempre il più sebel della base. Sì, ma dite che arrivi di minga, non ci arrivi. Anche l'altro scherza no. Arriva la Tusa. Io lo so, sono io. Mamma tua, cocca di mamma. Ciao. È mio marito. Ciao, Saveria, era tanto che volevo. Che c'è? Bene, sai, sì, caruccia. A me pare un secolo che non ti vedo bocca mia. Guarda che sei grande. E tre. Thank you.
piace la stanza, molto. Carina, no? Oh, guardala, guarda, non è bella, eh? È mia, l'ho fatta io questa. È pure diplomata. Sì, è proprio una bella ragazza. Adesso te levo la roba dalla valigia e metto tutto a posto. Saveria, eh? Sì. Bella, bella. Mi chiamo Saveria. Che odore de bon. Davvero? Ma guarda che bel succo. Che profumino. Po' di saggià qua in cusetta. Che delizia, ragazzi. Ehi, lascia stare. Allora, assaggio. Sì, ma non te lo finì. Allungano un po' le mani, ma sono bravi ragazzi, in fondo. Bella di mamma tua. Oh, che ci fate voi altri in cucina? Andate via, ho detto, dai. Poi, Gandula, va fuori di parti, va fuori di parti, dai, fuori. Ehi, ti, fratella, state fetchi. Non è mica il posto tuo, vai in sala. Lascia lavorare le donne, dai. Sono chi, Vilma? Cosa fate oggi, coniglio? Per dissaggiare? Ma certo, sì. Ci sarà abbastanza? Buono? Cigala, mi fai un favore. Falla dormire con te, Saveria, fino a che non sei ambientata. Capito? Sì. È bello, Cicala. Cosa? Fare l'amore veramente. È la cosa più bella che esista sulla terra. Tu lo fai spesso. E tu sei vergine? Sì, ma so come è fatto un uomo. Certo, fai la maestra, l'avrai studiato da qualche parte. No, non l'ho mica studiato, l'ho visto. Ah, e allora? Beh, al principio è un po' buffo. Ti fa perfino ridere. Ma poi, dopo un po' che ci giochi, diventa bello, forte. Spegni la luce, dai, dormiamo. Io non ho sonno. E poi mi piace dormire con la luce accesa. Va bene. Beh, notte, Cicala. La notte. Che stai facendo? Quello che fai te! Ha, ha, ha.
professore, un bel goccetto, così ti ispira, vai. Scondici qualcosa di bello, di poetico. Vai. Va bene così, eh? Forza, professore. La conoscevo sotto la versione purgata. Sì, ma questa è meglio. Ma come, hai già smesso? Suona qualcosa, dai, su. Professore, perché non suonate Oi vita mia? Ah, sì. Vuoi scommettere che Vilma canta? Uè, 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 Vilma, canta. Oh, no. Dai, Vilma, per favore, fallo per me. Oh. Hai mai sentito cantare tua madre? No. Adesso la senti, vieni qua. Stai lontana da sto cuore e a te volo co pensiero. Niente voglio, niente spero che a tenerti sempre accanto a me. So sicure chi sta amore, come io so sicure te. Oi vita mia, oi cuore, e di su cuore si stato, o prima amore, o prima l'ultimo sarai per me. Applaudo. Domani, carina, cambiamo il guardaroba. Ti metti qualcosa di più decente addosso. Mamma, ma anche te sei... Io so io. Vilma Malen, soubrette e anche puttana. Ma tu no. Mia figlia no. Cigala, portala a letto che è stanca. Forza, se deve riposare. Fila, marci! Ma si può sapere chi siete voi? Cos'è questa rabbia che incolpa mia madre? Ti vuole bene e dice che vuole fare di te una principessa. Che stronzata. Ehi tu, curiosone, chiudi gli occhi. Auli. Eh? C'ho paura, c'ho. Eh? Come sarebbe? Hai paura di che cosa? Troppi maschi in giro, troppo sudore. Se qualcuno gli casca addosso a quella creatura mia, ci resta attaccato come un cane. Ma dai, Vilma, non esagerare adesso, eh? Questa è tutta brava gente, in fondo, sai. Sì, brava gente, eh? Ma dai, te lo dico io. Brava gente come te. T'ho visto, sai, stasera, come la guardavi. Oh, no, tesoro. Senti, Vilma, amore, io la guardavo perché cercavo di immaginarti come eri fatta da giovane. Con 20 anni di meno. Con 20 anni di meno, eh? Che è carne vecchia questa, eh? Senti un po'. Oh, la puoi smettere, per favore? Vieni a dormire, dai. Guarda, basterebbe un'occhiata. I maschi farebbero la fila per le scale. Domani devo partire molto presto. Buongiorno. Buongiorno. Non c'è la Vilma? No, è fuori. Ah, meglio, così parlo con te. Ma lei chi è, scusi? Lei chi? Ma chi stai parlando? Uè, guarda che qui non c'è nessuno. Allora, chi sei tu? A Cipria. Ammazza che figurino. Vieni, mettiti seduto. Portaci due aranciate. Ben ghiacciate. Sì.
Sì, mamma. Dove sei stato tutto questo tempo, eh? È un po' che non ti si vede. E io che ti aspettavo. Sono stato fuori, sai. Mio padre adesso col mobilificio si mette sempre più in grande. Figurati che abbiamo un giro d'affari in tutta l'Europa. Hai capito? Oh, ecco. Dai qua, va. E adesso come l'apriamo? Ma dove c'hai la testa? No, no, aspetta. No, no, no. Aspetta. Ci vuole niente. Bravo. Saveria, va in cucina. Al bar ci penso io. Sì, mamma. Grazie. Sì, che è tua figlia? Potevi dirlo subito, no? Di un po'. Ma anche tu eri bella così, quando eri giovane. Perché sono vecchia adesso? A Cipria! Non mi dica che sta zozzeria di musica ti piace. Ok, ci vediamo gente, adesso devo andare, c'ho una consegna in Francia, tappa a Monte Carlo, due gettoni, un plan, sbanchiamo Ranieri. Ti piace il programma Saveria? Vieni anche tu, dai, dormi in cucchietta, eh? Senti un po', ma che cosa sei tu, il cane da guardia di mia madre? Di che ha paura? Che le porto via l'amante, forse? Devi proprio essere matto, tu. Prima di tradire Ulisse, tua madre si farebbe... E tu credi che lo venga a raccontare a te, un tipo come mia madre? Perché no? Che ne sai tu di tua madre? Io ho parlato con mio padre, sai. Veniva spesso in collegio a trovarmi. Mi portava dei regali. E poi andavamo a Luna Park. E ti ha detto com'è tua madre? Sì. E cosa pensi di quello che ti ha raccontato? Si vede che le piaceva. Ci sei rimasta male, eh? Tu mia madre l'hai messa su un piedistallo. Anche se è ricca, la Vilma è una perdente nata. Una cantante puttana fallita. Oh, beh, che c'hai? Perché piangi? Niente, niente, la cipolla, non lo vedi? Saveria, vieni un po' qua. Che gli hai fatto? Ma niente, si scherzava. È proprio un po' matta la tua cicala, eh? La cicala è l'unica amica che c'ho. Perciò date una regolata e sta attenta come parli. Perdonami, cicala. Ti prego, perdonami, non volevo. Ma lasciami in pace. Perdonami.
tira su quella gamba, dico a te Isabella, su. Hop, hop, hop. Occhio magico, dammi luce. Che poi te venga a salutare. Ehi ragazzi, ma quella lì è la Vilma. Ma sì, sei proprio la Vilma! E chi credevi che fossi, Marilyn Monroe? Riposo! Stai, stai. Ho disturbato, fate, fate pure come se non ci fossi. Cosa sei venuta a fare qui? Ah, chissà, avete come fatto un teatro. Ah, fa piacere rivederti dopo tante battaglie che abbiamo fatto insieme. Troppe, caro Bertazzoni, troppe. E cosa fai adesso? Affari, benzina e caffè corretti. Questa sera siete invitati tutti a cena da me. Ma che bella sorpresa! Hai visto com'era grande? Guarda bene, Saveria. Dai, presto, un desiderio. Scoprire che è vero che mia madre mi vuole bene. E che me ne ha sempre voluto. Scoprire che è vero che l'amore esiste. Ti prego, Cicala, stammi vicino. Certo. Ciao! Ecco qua, signori! Oddio! Beh, cos'è questo? È tutta roba mia. Caffè corretti e benzina. Ammazza il vino che ho bevuto. Non me rendi in piedi. Buonanotte, Vilma Malenko. Notte. Andiamo via, Saveria. Torniamo dentro. No, voglio proprio vederla, mia madre Ciucca. No, no, rientriamo, dai. Vilma. Eh? Lo sai che a ripensarci potresti benissimo rientrare. Ma si è detto che la rivista è morta. Sì, sì, sì. Ma io ti combino un bel revival di canzoni melodiche e così ritorni nel giro. Hm? Siete messi tutti d'accordo, è uno scherzo che mi state a fare. No, pensa alla voce tu. Pensa a studiare e riparti i fiati. Ma allora è vero? Eh? Ma cosa fai? Piangi? In autunno il pubblico sarà tuo. Vedrai. Vilma, io ti voglio. Well, lasciami. Lasciami che mi fai male. Lasciami. Agarbo. Agarbo, non resisto. Sì, sei la più bella. E allora gridalo forte, perché qui non me lo dice più nessuno. Dillo, dillo che sono la più bella. Certo. Ma io lo scrivo anche sul camion e vado in giro per il mondo. Tutti devono leggere che sei la più bella. Del mondo non me ne frega niente. Gridalo qui. Sei la più bella. Più forte. Sei la più bella! Sì. E torno a cantare. Vilma Malen torna a cantare. Sì. Sì. Vilma Malen torna a cantare. Subito. Adesso, Garbo.
Cosa vuoi, Samiglia? Voglio che mi fai quello che hai fatto a mia madre. No. È la prima volta, Carburo. Torna a letto, Saverio. Vai. Vedi, è che quello che è successo stasera non so nemmeno io cos'è. Forse è amore, non lo so. Ma io una porcata così alla Vilma non gliela faccio. Hai capito? Vai. Vai! Senti, me lo dai uno strappo fino al bar? Sali. Eh? Anche ti vede la maniglia, eh? Ma che fai, eh? Faccio io, così non cadi. Ciao. Sei te la cicala? No, io sono la formica. Ciao. Rimetti in ordine il bar. Penelope, oggi potrebbe tornare tuo marito. Cicala, che è successo stasera? Cosa credi le sia successo? Qui, qui dentro? Col casino che hai fatto stanotte. È come se l'avessi sverginata con le tue mani. Ti rendi conto del male che le hai fatto? Carburo? No, non lui. Niente madre e niente figlia. Siamo soltanto due donne, io e te. Una vecchia e l'altra giovane. E la giovane adesso ha imparato. Li voglio tutti, maschi. L'hai capito? Niente madre, niente figli.
allora, da oggi, nessuna vita, siamo due nemiche. Puttana per puttana. Non l'avete ancora ammazzata, il mamma lei. Quasi partita! Questa è la volta buona, carburo. Che ti succede, Ulisse? Succede che qui, che era sempre festa, c'è aria di funerale adesso. Funerale, perché? Non lo so, proprio non lo so. Sono tutte e tre mute. L'Ulisse è imbattibile. Signor. Che c'è? Niente. Torni, Ulisse, mi dai la rivincita, eh? Ma io non parto più. Ti va a ripere qualcosa? Che ne dici? Un punto e mezzo, eh? Questa sera a Milano, alla presenza delle autorità civili e militari, apertura del grande Luna Park. Tutti nel castello incantato, tutti alle guerre stellari, tutti sulle montagne russe più alte della barba. Venite, signore e signori, venite questa sera a Luna Park, il più grande spettacolo del mondo. Venite tutti stasera in città all'inaugurazione del grande Luna Park. Tutti al castello incantato, tutti alle guerre stellari, tutti sulle montagne russe più alte della barba. Venite, signori. Ehi, hey, guarda che strana quella macchina. Hai visto quanto è buffa la scimmietta? I zingari sono proprio belli. Ecco, questa è l'idea giusta. Andiamocene tutti a Luna Park, eh? Oh, bravo, Ulisse, stasera niente padelle. Vieni pure tu, no? Non ci vorrai mica rovinare la festa. No, io veramente non posso. C'ho un impegno. Come non vieni? Ma allora non è mica vero quello che mi dicevi prima. Dove? Va bene, vengo. Oh, poverino!
No! Ma non fare la stupida, Vilma, ma non senti quella bambina? Non vedi che è tutta roba finta, tutta roba da ridere? Hai visto? Beh, sarebbe mica una cattiva idea farli sposare quei due, eh? Ci vediamo domani. No, non ti lascio andare via. Col diluvio che si prepara, tu stasera non parti. Vero, mamma? Alberto dorme da noi, no? Decide Ulisse. Ma certo che dorme da noi. Andiamoci, vieni. Come mai Saverio non dorme con te? Perché non lo chiedi a lei? Stasera non dormi da solo. No, prima mi fai entrare. Ma no, vengo io domani da te. Giuralo. Giuralo? Non giuro niente. E vai via. Vattene. Cosa succede? Non riesci a dormire? No, sono preoccupata per quei due. Ma dai, perché? È un bravo ragazzo. Buonanotte. Vattene a letto. È meglio per tutti, no? Che fai? C'hai paura adesso? Senti, tu sei una bella donna. E mi piaci. Mi piace moltissimo. Ma io sono amico di Ulisse. E vacate non ne faccio. E poi, vedi, credo di essermi innamorato. Innamorato, eh? Sì. L'avrei capito. Tua figlia la sento diversa dalle altre. Una ragazza pulita. È la prima volta che desidero veramente una moglie. Pulita, eh? Pulita, vero? E allora, se lo vuoi sapere, 3 notti fa mia figlia si è fatta fare la surpiazzale nella cabina di un camion. Vilma, non bestemmiare. Vattene. Tu sei pazza di gelosia. Ha ragione tua figlia. Parli come una cantante puttana fallita. Vilma, io...
fate attenzione, piano, piano, ecco, adesso, attenti, attenti anche voi, lassù, Ma sicuro che fosse bevuto? Ah, proprio paura di sì, Se no non sarebbe finito nel fiume. Chissà dove l'ha portato la corrente. Noi gli avevamo detto di fermarsi qui, ma lui... E la signora Vilma? Come sta? Ma... È ancora giù. Era affezionata al Cipria. Si dovevano sposare con la figlia. Bene, io vado. Saluti alla signora. Grazie, Vi trovo informato. Arrivederci. Che mi dice, maestro? Andiamo bene, sì. Andiamo bene. Bravo. Sì. Grazie. Portami tante rose! Ma dove stai andando? Purtroppo devo comprare un sacco di roba, qui manca tutto. Eh già, questa storia ha mandato tutti nel pallone. Mi farebbe bene cambiare aria, vedere gente. Vengo con te. Ho capito. Pensaci tu, Ulisse. Io ho parlato con Bertazzoni. Mi devo solo preparare per tornare in teatro. E a te ti porto con me. Sì. Sei contenta, Cica? Sì, tanto. Il tuo gioco. Vuoi mettere le mani su tutto quanto, eh? Che cosa hai detto? Ma di, sei impazzita. Beh, ti sbagli. Perché sarò io a diventare la padrona qui. Perché? Vuoi andare con l'Ulisse? Vuoi far crepare anche lui? Sbaglio o stai cercando di dirmi che il Cipria l'ho ammazzato io? Certo che lo dico. Tu hai puntato la pistola e tua madre ha premuto il grilletto. Sei una grande stronza. E tu sei una merda. E mi fai schifo, se lo vuoi sapere. Ricordatelo, Cicala. Un giorno sarò io la padrona qua dentro e allora ti manderò via. Brutta puttana! Ciao e minga Cicala! Su Traninetta Leoni mi perdi! Chi è? Sono io. Hai bisogno di niente? No, no. Questa sera no. Buonanotte. Notte. Sono bellissimi i regali che mi hai fatto. Ah, sì? Vieni, vieni. Ti piace? Eh? Oh. Ah, sì. Allora, ti piace? Dietro come mi sta? Come mi sta? Fantastico. Vieni. Saverio. Mi piace da impazzire. Da impazzire. No, è come se mia madre fosse qui a guardarmi. Saveria. Saveria.
Basta, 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 basta! È finita! È finita! Non ne posso più! Farci le sue palle qui! La soprenda, la stronza! Sì, la stronza! Devi bruciare! Non farai più danno! No! Brucia, brutta puttana! Brucia! No! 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 Hanno avanzato di là! Hanno bruciato la... La notte del 17 agosto ucciso per gelosia Alberto Antonelli, detto il Cipri. Troverete il corpo sepolto vicino al ristorante La Cicala. Vilma Malinverni, cantante, puttana fallita. Avete visto Vilma? Sì, l'ho vista. Era lì sul ponte. Oh. Vilma! Vilma! Là, là! C'è una donna che annega! Oh. Oh. Vilma! Vilma! Oh. È là la cicala che sta annegando! Thank you.
Beh, ci cava. Lo sapevo che un pesce come te non poteva affogare. L'ho tentato, ma non ce l'ho fatta. Non ha voluto essere salvato. Capisci? Non ha voluto. Non devono sapere che io sono viva. Resta qui. La cicala ne abbiamo avuto abbastanza. Saveria, tu ti stai montando la testa. Ma io posso smontartela così. Guarda che tu fra poco dovrai chiamarmi signora Saveria. Cos'è, non dormi? Non riesco. Pensi sempre a loro, eh? Sì, a quelli che l'hanno ammazzata. Salve, maestà. Ciao, Liz. Facciamo una partita. Come ai vecchi tempi. Come ai vecchi tempi. Saveria, porta un altro bicchiere. Mio. Cosa ci giochiamo, Ulisse? Quello che ti pare. Io mi giocherei anche la cava, se fosse mia. E magari anche una donna con te. Sarei sicuro di portartela via. Io con te mi giocherei tutte le donne di questo mondo. E contro un solo grappino. Ma non c'è problema, non c'è. Anche la Saveria? Sì. Sì, anche la Saveria, certo. Un momento, per me decido io, non tu. Stai zitta, eh. Tanto non può vincere lui. Allora non hai capito. A me sta benissimo che mi giochiate. Ma sono io che mi metto in gioco, chiaro? Chi vince mi prende. A 250 punti. Senza rivincita. Te,
Mi raccomando, non ti sbagliare a segnare, eh? Sta tranquillo, perché dovrei fregare? Ho vinto. A me le cose facili non mi sono mai piaciute. Diciamo che mi devi una bevuta. Cin cin. Tu a Ulisse non gli regali proprio niente. Carburo. No, basta, basta. Lo scherzo è durato anche troppo. Basta adesso. Ma quale scherzo? Credevate che la posta in gioco fossi io e invece eravate voi. Io ho vinto e vado a ritirare la mia vincita. Saveria, dove stai andando? Saveria! Saveria! Saveria. Saveria! Ulisse che ci segue, non dargli strada. Allora, hai proprio deciso di andare? Ho trovato un lavoro in città. Sei cara. Mi dispiace che venga. Sì, anche a me. Tanto. Buona fortuna.
Eccomi qua, padre. Ha visto che sono venuta? Hai fatto bene, figlio. Siediti, siediti pure lì. Te dovevi sentire come si è lamentata la signora Dina, che si è prestata così gentile con te. Dice che sei matta. Ci sono rimasta solo 2 giorni all'ospedale. Il dottore ha detto che se dovessero ricoverare tutte quelle che hanno voglia di fare l'amore, la faccenda sarebbe... Oh, mi scusi. Signor Sunò, come è possibile che tu non puoi fare a meno di andare in giro a combinare tutti questi guai? Io ho provato a spettinarmi tutta e anche a graffiarmi la faccia. Mi vengono dietro lo stesso. Lo sa cos'è, padre? Vuol sapere la verità. E che a me piace far l'amore. Per esempio, stanotte... Uè, uè, Tusa, guarda che te non sei in confessione. Mi scusi. Ma te verranno sistemarsi. Trovare un lavoro. Magari. Ma chi me lo dà a me un lavoro? Uffa, una parola. Non ho referenze. Non so neanche chi erano mio padre e mia madre. Questa è roba che non ti interessa. Te devi promettermi soltanto di comportarti da, insomma, di fare la brava in questi giorni. O almeno provaci. Adesso vai, eh. Vai. Sì, sì, dai. Ciao. Ciao. Ammazza, non è venuto nemmeno un cane. Glielo insegno io come si tratta una soubrette internazionale. Ti sei messo a fare il cane la guardia, Ermete? Per il prete, gliel'ho promesso. Ma di un po', Ermete, ci hai provato, eh? Ma vedi che non capisci niente, non la vedrai più, quella è una selvaggia. A chi lo dici, Ermete? Quella va solo con chi gli pare. E adesso dove vai? Ho finito il mio turno, vado a fare le stanze. E poi? Chissà, forse dormo. Mai successa una cosa simile. Vedi, bossi, marciacani. Mai vista trattata così un artista. Poggia lì, va. Ah, ma gliele dico io 2 paroline al mio agente. Lei sarebbe un artista? Sì. Vilma Malinberni. In arte Malena. Bella, no? È bella anche lei. Ma dammi del tuo. E come faccio? Lei è un artista. Ha girato mezzo mondo. Oh, più o meno. Le devo preparare il bagno, signora Malinberni. Chiamami Vilma. Sì, signora. Canti sempre tu? Come la cicala, eh? Sì, infatti mi chiamano cicala. Brava. Così mi piace. Se mi prometti di non dimagrire, ti do il numero di 100. Non sapevo che la cute si facesse con le chiappe. Oh, io di solito non faccio il filo alle mie ragazze, eh? Ma con te sono pronto a fare un'eccezione. Tu, fuori, e chiudi la porta. Signora, se ha bisogno di me, mi chiami pure. Mm-hmm. Vilma. Vilma. Amore, amore, portami tante rose. Stasera ancora, tu dimmi tante cose, soffocherò. Aggredini! Astronzi! Passi! Lasciate! Fermi! Fermi! Ma che me li distruggete il locale? Fermi! Fermi! Tu e la dica tua siete licenziate tutte e due! Fuori! Fuori! Oh, Ashika, ma che c'hai sotto i piedi? Le ali c'hai? Hai indovinato, anche gli tingeri che mi hanno insegnato a ballare lo dicevano. Prova a volare anche tu, Vilma. Sì, capirei, col culo che mi ritrovo. E fermati, cocca mia. Aspetta un momento.
ce la faccio più, non ce la faccio. Senti, però io ti sono di peso. Adesso mi cerco un lavoro. Ah sì? Due siamo e due restiamo. E poi c'è sempre l'ultima chance. E dov'è che sta questa chance? Buonasera. Sera. La cicala? Mm-hmm. Tu sai bene quanta fatica ho fatto a metter su una pensione rispettabile. Prova a chiedere in giro di Villa Bruna. Allora come facciamo? Questa bella ragazza dove la mettiamo a dormire? Con me. Ma fate coppia. Beh, sei messo su un numero due, perché non dirmelo subito? Guarda che hai capito male. Qui lavoro solo io, cara. Vedremo. No, no. Io neanche morta faccio l'amore a pagamento. Fare l'amore con la gente che ti sta a guardare. O guardare mentre la gente fa l'amore. Ma non ci posso neanche pensare io. Sta tranquilla. Lo farò io per tutte e due. Hai capito, Chica? Non ti devi preoccupare. Tu sei troppo buona. Chica, non fa la cretina, non piangi. Io ti voglio bene. Tanto sì, bene. Sì, ma non piangi. Se no mi metto a piangere pure io. Vedrai, usciremo presto da sto puttanaio. Sì, ma insieme. Sempre insieme, però. Sta buona, su. Sai cosa mi disse una volta Bertazzoni, un mio ex impresario? Cara Vilma, ormai i tempi sono cambiati. La gente vuole sempre roba nuova. Ma questo, cara mia, non passa mai di moda. Torneranno a cercarmi prima o poi. Sai una cosa, io so leggere la mano. Ma va. Sì, fa vedere. Cosa hai visto? Niente. Parla, tanto io non ci credo. Davvero? Non ho visto niente. Ma sì che hai visto qualcosa. Andiamo giù a nuotare, vuoi? È stata riconosciuta. Lei è Vilma Malè. E beh? Il direttore la prega di cantare qualcosa. Maggiore maestro, soldati innamorati. Stai lontana da sto cuore e a te volo co pensiero. Niente ah, chi si rivede? Spero. Ciao, come va? Ti piace? Bello, bello. So sicure chi sta amore, come io so sicure te. Si stato
prima e l'ultimo sarai per me. Oi vita mia, oi cuore, e mi stupore, sei stato, o prima amore, o prima e l'ultimo sarai per me. Scusate, non vorrei disturbare, mi chiamo Annibale Meneghetti e le volevo chiedere se potevo avere l'onore di... insomma, l'onore di sedere al suo tavolo. Volentieri, prego. Grazie, molto gentile. Dilma Malen. Molto piacere, onoratissimo. Ah, un'amica mia. Ah, salve. Piacere. Piacere. Oh, caro professore, venga, venga qua. Bravissima, sì, sì, bravissima. Complimenti. Oh, grazie, professore. Come va, eh? Si ricorda la nostra rivista? Erano bei tempi quelli, eh? Che cosa fa adesso? Suona ancora? Eh no, cara Vilma, io vivo qui, non mi muovo. Ho la pensione, ormai sono vecchio. Oh, ma che dici? Ma come fa a vivere di ricordi? Una donna stupenda come lei. Dai, dai, cosa sono queste malinconie? Andiamo, vi porto a bere qualcosa in un bellissimo posto che conosco io. Su, coraggio. Il signor Ulissi ha ragione. Andate, andate. Ciao, professore. Mi scusi. Sì? Perché la chiamano tutti Ulisse quando invece lei ha detto che il suo nome è Annibale? Ah, qui abbiamo tutti un soprannome. Mi chiamano così perché una volta facevo il commesso viaggiatore. Andavo sempre in giro come quello dell'Odissea che non riusciva mai a tornare a casa. Ma adesso mi sono ritirato. Adesso sapete cosa faccio? No. Vi porto a vedere la cosa più bella della mia vita. Una cosa grande, eh? L'avevano appena finito di costruire e l'impresa è fallita. E io l'ho comprato per due soldi, ho fatto un affarone bello, eh? Sarà bello, ma non vedo niente. Ah, scusate, vado a illuminare la mia reggia. Dove siamo capitati, tocca a me? Ammazza! Che meraviglia! Che bello! Dai, sì, venite o vi devo portare in braccio? Andiamo. Sì, sì! Questo è il bar, licenza per i superalcolici e patentino per i tabacchi. Questo è il salone per i banchetti e i matrimoni. Ecco la cucina, ci sono tutte le comodità. Possiamo servire 250 pasti. Qui sopra ci sono 12 stanze, tutte con acqua corrente, calda e fredda. Guarda, c'è anche la sala del biliardo. Mm-hmm. Stupendo. Che bello! Ogni volta che ci vengo mi piange il cuore a vedere tutto fermo. Il ristorante? Dov'è? Perché non funziona? Lo vuole sapere veramente? Certo che è un peccato vedere tutto così abbandonato. A chi lo dice? Ma che ci posso fare? Ci vorrebbe una donna, ecco. Sua moglie non l'aiuta? Mia moglie? Eh? Quale moglie? Non ce l'ho. Perché non vi sposate voi due, eh? Oh, no. Oh. Cosa c'è da dire? Perché no? Anzi, ne dovremmo parlare seriamente. No, no, Ulisse. Troppa vita alle spalle. Troppi errori. Signora Malen, mi dica la verità. Com'è che non ci piace la mia reggia? Ma se è bellissima, lo sa anche lei. Ah. Vabbè, allora vuol dire che non ci piaccio io. Ma non dice mai, Ulisse, va. Ma allora perché? Vilma, dimmi perché no. Una donna a 42 anni... a 42 anni... Io ho passato 50, cosa vuol dire? Sono mica un ragazzo di leva.
Visto che le cose al volo non le capisci, te lo dico io il motivo. Ho una figlia di 17 anni senza aver avuto mai un marito. So niente io. E allora? Allora non è finita. La storia è lunga, vedi? Un bel applauso a quello che ha fatto tutto questo. Ovidio, Ovidio, vieni. Ovidio, bravo, bravo. Grazie. Sì, ma prima tagli di capo. Io la metto qua, sì, va bene, così per roba. Ecco, così. Così va bene? Evviva gli Spalti! Sentite quanto è buona. Ah sì, è bello, bello, ti piace, sì. E tu un tanto più scorci tu, eh? Ammazza, Cipria, come sei fine. Tanti auguri. Tu l'avresti sposata una puttana. Magari, io ho sposato una vergine. Prima mi ha fatto pieno di corni e poi è scappata con un pirla, è scappata. Ecco qua, adesso facciamo le porzoncine un po' più piccole, sennò qualcuno rimane Ulisse! Allora, come vogliamo chiamarla, questa baracca? Prego. Hai ragione, hai ragione. È vero, dobbiamo mettere fuori l'insegna col nome, hai ragione. Auguri, Ulisse, auguri tanti. Oh, grazie, grazie. Grazie. Auguri, Vilma. Grazie. Tanti auguri, signora. Signora, io sono qua per la torta. Oh, sì, certo. Ma che nome gli mettiamo? Non ho mica idea, ci vorrebbe un bel nome. E tu sei l'Ulisse, chiama l'Odissea. No. Vabbè, se è per questo, visto che il tuo vero nome è Annibale, allora chiamiamo la Cartaccia. Oh, un momento. Sei te che ci hai fatto venire l'idea. Trovato, trovato. Partita, 42-8-50, vinci ancora lui. Come mai tu perdi sempre con me, eh? Per forza, vinci, non fai niente dalla mattina alla sera. In più la notte c'è la Vilma, beato te. Vado io.
Bueno, dico la Vilma, Insomma, se non è una, è l'altra, Ti servono tutte e due come pascià? Trovala anche tu una donna che ti dia una mano, ma prima devi essere sicuro che c'ha la patente diesel. Cuore, sei stato un primo amore. Caldo. Agarbù, e girate, no? Ah, bene, bene. E guarda. E all'ultimo serrano. Ancora qui stai? A vederti così sembrerebbe che non te lo sei nemmeno tolto. A San Tommà, tiè. 10.000. Scusa, ma sei solo addetta alla pompa oppure a qualcos'altro? Solo la pompa, fuori di ballo. Va via, scemo. Voilà, come ti metto a mangiare? Dalla rosetta! Errore! Te deve andare a provare la cicala! Chilometro 207! La cicala? Sì, minga tu ma un fiore tun de tavola! Anche due fighe mai viste! E anche due culi mai visti! Tu capisci? Ciao, Gino! Su, Vilma, su, Vilma, dai, fa la brava, no, per favore, stasera no, calmati, dai, calmati. Il fatto è che non mi desideri, io invece ho voglia. Tu hai sempre voglia, io ho passato 50 da un pezzo. Uè, stamattina mi hai già svuotato tutto, sai. E calmati un po', sono mica un coniglio, io. Ti piaceva cambiare donna tutti i giorni. Aspetti, la Vilma, Vilma, su. Tutto il mio regno bello. Te male, dai, lascia perdere. Adesso ci penso io. Ashika, vieni un po' qua. Cos'è che fai adesso? Ti voglio far vedere che non sono gelosa. E allora cosa vedi? Vieni qua, va. Ulisse dice che è stanco, ma non ha sonno. Capisci? Teniamogli compagnia. Perché tu? Come io? Mai. È uno scherzo, scemo. Va a letto, va. Ci credeva lui, capito? Buonanotte, scusa, Buonanotte. Oh, tu mi fai mai dormire, Vilma. Dai. Vela, buongiorno. Bella giornata, buongiorno. Buongiorno. Oggi gli va tutto bene, Non ti sarai mica offesa, no? No, ho capito. Pronto, Sergio? Ah, perfetto, molto bene. Bravissimo. Ashika, vieni un po' qua.
Ma che state a fare? Lo rimetto a posto il gippone. Da lunedì voglio ricominciare a fare qualche piazza. Per 2 o 3 giorni la settimana. Ho bisogno di un po' di liquido. E perché? Doveva essere una sorpresa, ma non so tenere segreti con te. Va bene. Vieni qui. Li vedi quegli operai? Laggiù? Quelli con la ruspa? E il geometra? Ho deciso di allargare il piazzale, così i camion ci entrano lisci lisci e possono parcheggiare più comodamente. E laggiù, vedi laggiù? Oltre la siepe? Sì. Ci faccio una villetta. Lontano dalle putanate dei camionisti. Sarà la dote di tua figlia. E non mi fermo mica qui, sai. Ho in testa tanti di quei progetti. Paoli, sei un dio, sei porcaggio. La donna è mobile, qual più mal vento. Mercoledì sono di ritorno, arrivederci ragazze. Invece di mercoledì torno sabato, devo pure tirare il fiato io. Muta d'accento e di pensiero. Se arriva l'Ulisse? Rimane fuori. Se riesci a fartela, giuro che cambio cappello. Vim, apri. Apri. Che vuoi? Voglio te. Guarda che sbagliato stanza, eh? Questa è la camera della moglie d'Ulisse. Della signora Vilma Meneghetti. Dai, apri! Agarbù, prova a fare una passeggiata, va. Io sono una donna sposata. Scusa, ti ho svegliato. Sai, è stato un momento di mattana. Buonanotte. Vieni. Ti ho sentito, sai. Lascia stare la Vilma, adesso è una signora. Ci vuoi molto bene la Vilma, eh? Sì. Una bella scarsolina, te. Cosina per voi. Come sei gentile. Sei bellissima. Grazie. E questo è per te, per farmi perdonare l'assenza. Ammazzati che cuore grande che c'hai. Ma non ti dovevi disturbare. Ma che disturbo, è il minimo. Bella. E Ulisse? Ma che fine ha fatto, dove? Si è rimessa in commercio. C'ha bisogno di grana per ingrandirsi. Hai visto l'anno? Ha scoperto che fa meno fatica a lavorare che a fare altre cose. Del resto lo posso pure capire. Io non mi stancherei mai. Con me si sono sempre stancati tutti. Stufati no, ma stancati sì, sempre. Proviamo. No. Con te no, Cipria. Sei troppo bello, troppo fine, mi fai paura. Uno come te mi ha già dato una fregatura una volta e me basta. Ecco.
Ma vedrai la fregatura che mi ha dato. C'ha 18 anni adesso. Chi è che aspetta? Nessuno. È la corriera, se la vedi arrivare, chiamami. Vilma! Vilma! Sta arrivando adesso. Corri! Qui della Vilma è sempre il più sebel della base. Sì, ma dite che arrivi di minga, non ci arrivi. Anche l'altro scherza no. Arriva la Tusa. Io lo so, sono io. Mamma tua, cocca di mamma. Ciao. È mio marito. Ciao, Saveria. Era tanto che volevo. Ci sento bene, sai, sì, caruccia. A me pare un secolo che non ti vedo con capire. E tre. Carina, no? Oh, guardala, guarda, non è bella. Eh? È mia, l'ho fatta io questa. È pure diplomata. Sì, è proprio una bella ragazza. Adesso te levo la roba dalla valigia e metto tutto a posto. Saveria, eh? Sì. Bella, bella. Mi chiamo Saveria. Che odore de buon. Davvero? Ma guarda che bel su. Che profumino, può di assaggiare qualcosetta. Che delizia, ragazzi. Ehi, la saltati. Allora, assaggio. Sì, ma non te lo finì. Allungano un po' le mani, ma sono bravi ragazzi, in fondo. Bella di mamma tua. Oh, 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 che ci fate voi altri in cucina? Andate via, ho detto, dai. Poi, gandula, va fuori di parte, va fuori di parte, dai, fuori. Ehi, ti, fratella. Siete fetchi, non è mica il posto tuo, vai in sala. Lascia lavorare le donne, dai. Don Chiri, oh. Cosa fate oggi, coniglio? Per assaggiare? Ma certo, grazie. Sì. Ci sarà abbastanza? Mmm. Buono? Cigala, mi fai un favore. Falla dormire con te, Saveria, fino a che non sei ambientata. Ah. Capito? Sì. Bello, Cicala. Cosa? Fare l'amore veramente. È la cosa più bella che esista sulla terra. Tu lo fai spesso. E tu sei vergine. Sì, ma so come è fatto un uomo. Certo, fai la maestra, l'avrai studiato da qualche parte. No, non l'ho mica studiato, l'ho visto. Ah, e allora? Beh, al principio è un po' buffo. Ti fa perfino ridere. Ma poi, dopo un po' che ci giochi, diventa bello, forte. Spegni la luce, dai, dormiamo. Io non ho sonno. E poi mi piace dormire con la luce accesa. Va bene. Beh, notte, Cicala. La notte. Thank you.
che stai facendo? Quello che fai te. Professore, un bel goccetto, così ti ispira, vai. Scondici qualcosa di bello, di poetico. Vai. Non eri così, eh? Forza, professore. La conoscevo sotto la versione purgata. Sì, ma questo è meglio. Ma come, hai già smesso? Suona qualcosa, dai, su. Professore, perché non suonate Oi vita, oi vita mia? Ah, sì. Vuoi scommettere che Vilma canta? Uè, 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 Vilma, canta. Oh, no. Dai, Vilma, per favore, fallo per me. Oh. Hai mai sentito cantare tua madre? No. Adesso la senti, vieni qua. Stai lontana da sto cuore e a te volo co pensiero. Niente voglio, niente spero che a tenerti sempre accanto a me. So sicure chi sta amore, come io so sicure te. Oi vita, oi vita mia, oi cuore, e di suo cuore si stato, o prima amore, o prima l'ultimo sarrai per me. Applaudo. Domani, carina, cambiamo il guardaroba. Ti metti qualcosa di più decente addosso. Mamma, ma anche te sei... Io so io. Vilma Malenso, brette anche puttana. Ma tu no. Mia figlia no. Cigala, porta a letto che è stanca. Forza, si deve riposare. Fila, marcia! Ma si può sapere chi siete voi? Cos'è questa rabbia che è in corpo mia madre? Ti vuole bene e dice che vuole fare di te una principessa. Che stronzata. Ehi tu, curiosone, chiudi gli occhi. Auli. C'ho paura, c'ho. Come sei? Hai paura di che cosa? Troppi maschi in giro, troppo sudore. Se qualcuno gli casca addosso a quella creatura mia, ci resta attaccato come un cane. Ma dai, Vilma, non esagerare adesso, eh? Questa è tutta brava gente, in fondo, sai. Sì, brava gente, eh? Ma dai, te lo dico io. Brava gente come te. T'ho visto, sai, stasera, come la guardavi. Oh, no, tesoro. Senti, Vilma, amore, io la guardavo perché cercavo di immaginarti come eri fatta da giovane. Con 20 anni di meno. Con 20 anni di meno, eh? Che è carne vecchia questa, eh? Senti un po'. Ma la puoi smettere, per favore? Vieni a dormire, dai. Guarda, basterebbe un'occhiata. I maschi farebbero la fila per le scale. Domani devo partire molto presto. Buongiorno. Buongiorno.
Non c'è la Vilma? No, è fuori. Ah, meglio, così parlo con te. Ma lei chi è, scusi? Lei chi? Ma chi stai parlando? Guarda che qui non c'è nessuno. Allora, chi sei tu? A Cipria. Ammazza che figurino. Vieni, mettiti seduto. Portaci due aranciate. Ben ghiacciate. Sì, mamma. Dove sei stato tutto questo tempo, eh? È un po' che non ti si vede. E io che ti aspettavo. Sono stato fuori, sai. Mio padre adesso col mobilificio si mette sempre più in grande. Figurati che abbiamo un giro d'affari in tutta l'Europa. Hai capito. Oh, ecco. Da qua, va. E adesso come l'apriamo? Ma dove c'hai la testa? No, no, aspetta. No, no, no. Aspetta. Ci vuole niente. Bravo. Saveria, va in cucina. Al bar ci penso io. Sì, mamma. Grazie. Sì, che è tua figlia? Potevi dirlo subito, no? Di un po'. Ma anche tu eri bella così, quando eri giovane. Perché sono vecchia adesso? A Cipria! Non mi dica sta zozzeria di musica, ti piace? Dà fastidio a me, va bene? Spegni quel coso. Ashigai, stacca che divento matta. Ok, ci vediamo, gente. Adesso devo andare. C'ho una consegna in Francia. Tappa a Monte Carlo. Due gettoni, en plein, sbanchiamo Ranieri. Ti piace il programma, Saveria? Vieni anche tu, dai. Dormi in cuccetta, eh? Senti un po'. Ma che cosa sei tu, il cane da guardia di mia madre? E che ha paura? Che le porto via l'amante, forse? Devi proprio essere matto, tu. Prima di tradire Ulisse, tua madre si farebbe... E tu credi che lo venga a raccontare a te, un tipo come mia madre? Perché no? Che ne sai tu di tua madre? Io ho parlato con mio padre, sai. Veniva spesso in collegio a trovarmi. Mi portava dei regali. E poi andavamo a Luna Park. E ti ha detto com'è tua madre? Sì. E cosa pensi di quello che ti ha raccontato? Si vede che le piaceva. Ci sei rimasta male, eh? Tu, mia madre, l'hai messa su un piedistallo. Anche se è ricca, la Vilma è una perdente nata. Una cantante puttana fallita.